Un uomo perde il controllo dell'auto ad Onori, finisce in una scarpata e per salvarlo serve una squadra speciale dei vigili del fuoco. Rimane a sentire come l'hanno tirato fuori. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Siamo ad Onori, via Beccia, il pomeriggio del 6 settembre. Un uomo sta guidando tranquillamente quando, per motivi che ancora non si conoscono, perde completamente il controllo della sua auto. Esce di strada e finisce dritto in una scarpata. Non un semplice fossetto sul ciglio della strada, ma una vera scarpata dove recuperare qualcuno diventa un'operazione difficilissima. I soccorsi arrivano al comando dei vigili del fuoco di Viale Marconi, a Cagliari, insieme all'ambulanza al 118. Ma quando vedono la situazione capiscono subito che non sarà una passeggiata. L'uomo è ferito, ma cosciente. Il problema ora è come tirarlo fuori da lì. La scappata è troppo orribile e pericolosa per un soccorso normale. Così entra in azione una squadra speciale. I tecnici SAF. SAF sta per Speleo Alpino Fluviali. Mi piace chiamarli i supereroi dei vigili del fuoco. Quelli che intervengono quando serve calarsi con le corde, scalare pareti, entrare in grotte o, come in questo caso, recuperare persone da scarpate impossibili. Questi tecnici si calano nella scarpata con attrezzature speciali, stabilizzano l'uomo su una barella particolare e lo riportano sulla strada utilizzando tecniche d'alpinismo. In Sardegna abbiamo questi specialisti SAF che sanno operare in qualsiasi ambiente, grotte, montagne, fiumi, scarpate. Sono pronti per ogni emergenza che la nostra isola può presentare. E pensa che probabilmente molti di noi non sanno neanche che esistono. Ogni giorno c'è qualcuno pronto a rischiare la propria vita per salvare la nostra, usando tecniche e competenze che nemmeno immaginiamo. Chissà quante altre volte questi eroi silenziosi sono intervenuti senza che ne sapessimo nulla. Tu conoscevi l'esistenza di questi tecnici SAF? Ti è mai capitato di assistere a un loro intervento? Scrivimi, metti like se anche tu provi ammirazione per chi rischia per salvare gli altri e iscriviti per scoprire tutte le altre storie incredibili che succedono nella nostra Sardegna. Grazie per il tuo tempo e buona giornata.